Tutto bene? È successo qualcosa? Tutti i valori della tua tuta sono in rosso. Dammi solo un minuto. Sderò bene. No, non è vero. Sbrigati, ti resta poco tempo. No, non è vero. Bruce, mi senti, vero? Vieni verso la luce. Io e tuo padre ti stiamo aspettando. Ci sei mancato così tanto. Devi farlo. Devi farlo per noi, Bruce. Bruce. Bruce! Bruce! Riesci a sentirmi? I tuoi segni vitali stanno calando. Sono in caduta libera. Devi trovare la cosa che cerchi, subito. Quanto tempo mi resta. Grazie al cielo. Non voglio indorarti la pillola. Di questo passo è questione di minuti. Davvero, Bruce. Devi dirmi cosa vuoi che faccia. Cosa deve fare Robin? Sai, se non... Ce la farò.